L'altro pezzo è staccato, però adesso devo vedere dove dovrebbe girare da una parte, lo slettino all'uscita dall'altra E' un pezzettino solo, però non dovrebbero farlo, lo so Ma io tanto scendo piano perché devo vedere dove è finita Ma io tanto scendo piano perché devo vedere dove è finita Ma io tanto scendo piano perché devo vedere dove è finita Ma io tanto scendo piano perché devo vedere dove è finita Ma io tanto scendo piano perché devo vedere dove è finita Sì, è un po' di più. C'è un pino, ma o no? Per la giù c'è la pietà d'arquare, che ti sposte Io sono, io sono, io sono, io sono, io sono, io sono, io sono io eeeh si come mi ha aspettato chi è chata eeeh si Sì, sì, sì. Mamma mia Meno male Ok E' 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.